era un timore di lirio ho trovato uno grande e bello allora com'è andata? non c'è male che hai trovato frate? ho trovato questo ah pure tre porcini ho trovato, alzaremo fanno fare questi porcini musica hai trovato canderla? hai trovato? hai trovato? hai trovato? hai trovato nel cesto? aspida, alzaremo l'altro fare? pure tu l'hai trovato, dove l'hai trovato? dove sono le aquile Peppe ha giappato botte su, ha giappato botte, purtroppo ne ha presa acqua eh Gabbo che dobbiamo fare? hai il Gabbo com'è? merita però questo è sano pulito sul posto grande Peppe, grande ritrovamento bello, bello, bello ci troviamo con due grandi fungaioli del centro sud vediamo il signor Gustafà Franco sta facendo delle riprese con il Samsung che non funziona bene funziona, funziona ecco guardate qua che fine abbiamo fatto nel fuoristrada di Franco guardate come stiamo siamo qua stiamo inguaiati stiamo inguaiati guardate come piove abbiamo fatto già qualche funghetto che Giovanni sta pulendo proprio una cosa di 10 minuti poi non ci ha perdonato ecco com'è bello questo qua il tempo lo guardate che bomba che sta facendo vai e vai un gruppo di amici di Arpaia che si era perso li abbiamo accomagnato la macchina grazie mille è stata la figura nostra vediamo poi il raccolto del come ti chiami tu? Arcangelo il raccolto di Arcangelo bello, bello la prossima volta pulisci l'Arcangelo sì, almeno la terra sotto la terra sotto vediamo poi il raccolto di Franco uno dei più grandi fungaioli del centro sud Mastafà anche Mastafà anche Mastafà mamma il ristorante Mastafà dove potete gustare questi meravigliosi porcini poi si tenete pure la gammella ciao Cangelo ciao ciao lo faccio che buon va fai ma che spettacolo ecco il senato ma guarda qua ed ecco il nostro diavolo rosso vicino al grande Mastafà allora facci tutti quelli che dici che gli ammaccata il grande diavolo russia vai brusto vai potete degustare questi meravigliosi porcini al ristorante la cantina ecco il professore ausiello dante la cantina di dante a ercolano bello è una famoria troppo bello che caccia grande bruno alza alza grande luca fratello di fabio dove è fabio fabio hai visto luca che ha trovato guardate l'amico ugo palmisano sembra facile non è giusto guardate che ugo è gippazzato qua guardate che ugo guardate che ugo guardate che ugo se ci avesse arrivato ti faccio lui qua bianchissimo guardate che sei niente all'alba è particolare particolare non è che sia un bianchissimo grande ugo vedi che c'è uno sotto il piede veramente non toccare niente guardate che c'è uno sotto il piede alzati alzati guardate qua sotto il paniere l'ho già visto qua ahahah questa è forte in diretta me l'hai fatto in diretta fai te lo vedi fai te lo vedete i ragazzi è arrivato pure qua è arrivato qui il nostro grande Peppe Ci sono un po' vicino, ci sono i figliare Ah ma c'è qualcosa? Guarda che spettacolo, guarda Campania Felix Bellissimo Lì sta Monteleone che sta raccogliendo Monteleone! Diavolo, i primi della giornata Quattro anni dopo Sti vai, sono belli tu Mamma mia, come sono tu? Ma ora, come hai fatto? Sono proprio tu Bellissimo Sti valis Guardate il colore che affascina, il marroncino Ezzo Sono qua qui Le marronne sono belle Guarda Questi sono belle Guarda che buono Che short E' il grande Monteleone E' il grande Monteleone E' il grande Monteleone E' il grande Monteleone Ma è incredibile Faccio ruota Una famiglia di quattro Un po' mangiati E un altro più bello sopra Voilà, la famiglia di quattro Sono già spompato Come sei Enzo Ciao, faccio a cura E' che sta correndo? Ne ho scordate anche dieci anni più di te Guarda qua, hai viste? Guarda che sono il quarto Mamma mia, cosa ti ho detto? Come uscivano qua? E' una famiglia, bravo, bravo Vincenzo. Sì, bravo. Guarda qua, hai messo all'erba, hai messo l'erba, hai messo l'erba. Guarda qua, a tre. Guarda cosa è bello, guarda che è stato qua. Ho pure c'è a me, a tre. Guarda che è stato qua. Sono piccolini però, eh. 22 agosto 2014, Serre Calabresi, un anno dopo. Enzo, guarda qui. Vedete, erbetta a terra, poche foglie. Poveri noi. Allora. È il diavolo. Polvere, la polvere si trasformerà in funghi. Didi. Eh? Allora. Allora. Allora.